storia gliela devo raccontare bene. Solo ecco, gli chiedo un po' di pazienza perché col lavoro che faccio, faccio le pause. Beh, sto a fare le pause. Inarrestabile Rodolfo Laganà, che dopo il successo di Nudo Proprietario 2.0, che ha segnato un sold out dopo l'altro, continua la sua corsa e ritorna col suo nuovo curioso e travolgente spettacolo dal titolo I Sorrisi del Portiere, firmato dalla regia di Claudio Boccaccini e in scena al Teatro Tirso de Molina fino al 27 novembre. Racconta la storia di un portiere pluriennale di grande esperienza che ha una sua peculiarità, che è il sorriso, la sua arma vincente è il sorriso. E attraverso questo sorriso riesce a conquistare e a sapere le storie tristi e meno tristi di tutti i condomini praticamente, perché come tutti i portieri sai i cavoli di tutti, no? È uno spaccato di vita romana, di condominio, di portierato, dove poi alla fine succederanno delle cose, ci sarà anche un colpo di scena notevole dove lui si ritroverà di fronte a un commissario a raccontare la verità. Poi altro non ti dico, se no svelano tutto. Con sarcasmo, ironia, oltre ad una giusta dose di tenerezza, il simpatico collaboratore condominiale e attento scrutatore mette a setaccio i tratti principali dei protagonisti, portando alla luce moventi vittime e colpevoli, dunque sotto la lente di ingrandimento l'umanità, la socialità, la vita di un contesto popolare, l'occasione giusta per l'attore di interpretare quel personaggio, riproponendo una recitazione vecchio stile della commedia italiana. Così, di fronte al pubblico capitolino, un monologo proposto con l'eleganza e la maestria propri del comico romano, che ha le idee molto chiare su obiettivi e aspettative. Che viene un sacco di gente, speriamo, l'obiettivo credo sia quello per tutti. L'obiettivo è quello di fare uno spettacolo gradevole, che la gente ride ma che nello stesso tempo rifletta pure su determinate cose. Speriamo che rifamme il pieno e la gente si diverte e che condivide questo spettacolo. Sai che non si scherza con l'amore, col sentimento non si può giocare. Lo sai, non puoi rubarmelo sto cuore, però sto cuore non può più aspettare. Lo sai che non c'è rosa senza spine, fammi sentire le spine che c'hai te. Amore, amore, baciami, me voglio puncicare, perché sto cuore non può più aspettare. Bella, eh?